ed siamo in onta via Stella scorra qui e ora di Yuga, e ora un qui. Dampara, Dunque è ora di i nostri aviantoni. c'est parti. Salve a tutti, ringraziamenti con noi in onta via Stella e tempo di giocare con noi. E qui i nostri aviantoni, due belle squadre e oggi il y aura de la beauté, il y aura de l'esprit aussi. E poi, ben intese come tutte, ogni volta, c'è la mossa aviantona a me, Patrizia Catacceca, che je vous demande d'applaudir. Saluto a tutti. Tutto va bene? Benissimo. Le charme et la beauté contre l'intelligence et la musique. C'est ce que l'on va voir ce soir, puisque nous recevons, et je vous demande de les saluer, de les applaudir, des membres du comité Miss Corse. Salute! Sur les trois, on a une Miss. Mais qui est-elle? Stéphanie est avec nous. Bonsoir. On ne pouvait pas se tromper. François Paoli est avec nous. Buonasera. Et Jean Toussaint Dino, salute. Le comité Miss Corse en deux mots, François. Deux mots créés en 1995 pour choisir la plus belle fille de Corse qui représentera notre île à l'élection de Miss France, tout simplement. Vous avez fait un mercato pour le comité Miss Corse. Pour cette année, Et Jean Toussaint, Jean Toussaint, oui, Jean responsable Toussaint. de la culture au comité. enseignant en langue et culture corse da poi 20 anni, Ier, a poco presso. Ier, Mister Corse en... 930. Voilà, Tout, c'était ça. tout. On ne vous présente pas non plus le groupe Vocevento, s'il vous plaît. Frédéric Poggi, Xavier Tavera e Joseph Mambrini, tutto va bene? Tutto va bene. Bon, siete abituati di Sabiantoni. Ci campiamo, non vogliamo più parte. Poi è tutto tempo di suonare, di cantare, di giocare. Da pronto un disco, di ripetere, di fare stagione bene perché mi fa i concerti di nuovo e voilà. C'est la bonne nouvelle de la soirée. Yeah. On aime beaucoup Vocevento, autant le dire. Mais on est là pour jouer. Allora, giochiamo e cominciamo anche raffica. Allora, per quelli che non conoscono mica, raffica, sono 6 domande più o meno facili, ma lo scopo è di rispondere il più presto possibile. E te la scegli, qualche sì che da rimpresitare squadre, sarà Jean Toussaint per il comité, Yeah. sarà Frédéric per Vocevento. Yeah. C'est infatti. Ogni buona risposta, 20 punti. Prima domanda, ascoltate bene. Come si chiama il genere musicale e il ballo che ci vengono dall'Andalusia? Allora, qual è che ha picchiato Vocevento? Un flamenco. Le flamenco, c'est la bonne réponse. Seconda domanda. Même aussi. Chi è a casata di famiglia che ci accompagnava ogni sabato in France 3 Corsica negli anni 90? Ça va. Tutto va bene, Frédéric. Sono nervoso, in adulto. Allora, di era? La famiglia Bastasciù. Chou, bonne réponse. Qual è la squadra di Ude Adrino? Allez, terza domanda. Chi è, parliamo di geografia, però, chi è un massiccio montagnoso che si stende da un Marocco, l'Algeria e a Tunisia? Stavolta so che Allora, comité. l'Atlas. L'Atlas, c'est la bonne réponse. Allez, parliamo di una personalità. Qual è Marie-Josée Benalassa? Boh. Yeah. Yeah. Marie-José Nat. Marie-Josée Nat, c'est la bonne réponse. Allez, un'altra domanda. Chi battaglia navale vide la sconfitta di marina francese contro l'ammirale Nelson in 1805.
Comité Miss Corse. Trafalgar. Trafalgar, il était bon en géo, il est très bon en histoire. C'est la bonne réponse. E infine, l'ultima domanda. Chi è un nome di polifonia corsa creata per l'apertura dei Giochi Olimpici d'Albertville nel 1992? Giramondo. Giramondo, manco de tempo di riflettere, c'est la bonne réponse. Giramondo. Comment? Elle est là. Grazie di conoscere questa canzone, questa polifonia che è interpretata dunque all'apertura dei Giochi Olimpici nel 92, in una coreografia di Philippe Découfflé. È stato ritrasmesso in Mondovisione. E ciò che gli faccio dopo a raffica. 40 punti per umitato Miss Corse, 40 points pour vous, bravo. E faccio evento chi piglia appena l'avanza 80 punti, bravo. Ma va che conoscete su yoga, tu puoi scambiare ancora varia via. Una domanda e tre vie possibili, tre possibilità infatti. Voglio avere 4 domande e Patrizia vi faccio proposte e avete 20 secondi per rispondere. Allora attenti, ogni risposta buona vi porta 20 punti, ma ogni risposta falsa vi faccio perdere 20 punti e se 20 punti li diamo all'altra squadra. Allora, prima domanda per voi. Una di queste tre personalità, una non da chi vede con il mondo di Uballo. Qual è sta? Di Uballo o di Uballo? Di Uballo. Di Uallu. Uallu. Dunque, vi propongo tre nomi. Angeline Prejlocage, Sebastião Salgado, Martha Graham. Quelle de ces trois personnalités n'a rien à voir avec le monde de la danse? E a prima proposta? La prima proposta è Angeline Prejlocage. Più l'altri erano? E l'altro sono Sebastiano Salgado e Martha Graham. Allora, chi mi rispondete? A prima? All'azzardo? Angelina? Angeline, bon, ma insomma mica... Angeline Prejlocage, no, è un choregrafo che dirige. Dunque, la risposta, no, un choregrafo che dirige una compagnia in Equisi. Martha Graham è una ballerina e coreografa americana che è sparita in 91 e dopo c'è Sebastião Salgado che è un fotografo brasiliano. Dirello, dunque, ci voglio rispondere. Ce ne impari tutti i giorni. Questa gara sta a fare qui, È difficile. Allora, una domanda per Vocevento. In Corsica, quando uno parla... Quando uno parla di Casa di Lume, si parla di... Allora, si parla di un nome che Pasquale Bauli aveva dato al Palazzo Nazionale, il Consiglio Generale di Corsica Sottana o la Cinemateca di Corsica. Terza risposta. Risposta una. Bravo! Il Consiglio Generale. Forse i nostri candidati ci erano lì come Paoli aveva chiamato per parlare. L'amministrazione Corsa, per parlare dell'amministrazione Corsica, Corsa parlava di a Casa di Cristallo e a Casa di Lume, dunque in portoghese forse l'hanno chiamata per il lume, che faceva la camera, ma di noi forse per i fratelli Lumière, che hanno scoperto sterte. Voilà, c'est... Bonne réponse en tout cas de Vocevento. Allora, la terza domanda. Qui ci vuole rispondere bene. Qual è che ha detto che l'uomo era un animale politico? Allora, Jean-Paul de Rocazère, Aristote o De Gaulle? Le renard argentino. Quella di... A me di parlare. Il y a tout tempo di riflettere. Aristote. Aristote? Bravi, risposta una. Bellezza e cultura.
Schibano di Baro, dunque in 330 prima di Cristo, scusate, Aristode dunque dichiarava a Guillaume per dire che l'era fatto per relazione sociale aveva detto Guillaume era giusto appunto un animale politico. Pour dire Dino, un spiridusano, un antocorpusane, c'est le cas de Stéphanie puisqu'elle avait la bonne réponse. Je l'ai entendu et de suite, bravo, ça s'applaudit. Allez, l'ultima domanda di Avariavia per Vocevento. In due si può visitare, quantunque è semplice, per conto mio, in due si può visitare la Valle di Re, la Valle di Roi. Allora, tre proposte: Egitto, India, Etiopia. In Egitto. Egitto, risposta Manco ora. bisogna di riflettere, c'était la bonne réponse, l'Égypte. Assai conosciuta, a Valle di Re, che sbocca a un'ile, vicino a Luxor, e dunque dirà a Valle dove erano interrati i re, e a prima esplorazione questa Valle qui l'ha fatta Napoleone in 1799. E quando dico che lo può staccare a Variavia, ci faccio 40 punti per il comitato mi scorso, che è pas male, ma 140 per Vocevento. Évidemment, on peut se dire c'est beaucoup, mais tout peut changer dans les manches suivantes. Mais avant de parler de la prochaine manche, je voudrais saluer une jolie bande et un petit clin d'œil au GCPA Gymnastique, Gymnastica Corsa di Paese Aiacino. On peut vous saluer. Les Occars, On avait dit aujourd'hui un corps sain dans un esprit sain, et puis d'autres dont l'abnégation est à souligner, puisque la Croix-Rouge est aussi avec nous ce soir. On voulait vous saluer, bonsoir. Merci pour le boulot que vous faites. Allez, è tempo di Trappola. A Trappola è semplice, abbiamo domandato a due squadre di preparare una questione alla domanda. Manque a Trappola, celui qui répond juste 40 points à la clé. De quoi peut-être revenir, en tout cas, pour le comité Corse, le comité Miss Corse. Il y a Trappola che avete preparato. C'est pas mal. C'est pas mal. Ah non, c'est pas mal. C'est pas mal. Allora, Vocevento. Non ci vuole mica cascagna a Trappola, ci vuole rispondere, prova di rispondere in tutti i casi. Ascoltate, come si chiama un colonnello francese d'origine corsa che ha partecipato alla repressione di Ugnolo, chiamato l'anno di disgrazia in 1774? Di una, di una domanda di storia, questa qui. Quello francese d'origine corsa. Come si chiama un colonnello francese d'origine corsa? Ma fa la corsa. Alors, ce colonel français d'origine corse qui a participé à la répression du Gnolo, qu'on a appelé l'année des malheurs en 1774. Colonnello francese, d'origine corsa. L'avete o non l'avete mica? No, l'avevamo mica. No, manca una proposta. Una proposta manca. No, Luigi Moran, ma non è Moran. d'origine corsa. no, chi dirà la risposta, sono tu sa? Francesco Gaffori. O violo di Gian Pietro Gaffori di Faustina Gaffori. Ridor. Oui, c'est un nome qui ferma le atto a storia di Manca un dizionario di personaggi storici di Corsica. È un traditore. E poi l'ha fatta là. E questo nome che ferma le atto a storia di Piazza Gaffori, l'impiccato di Gnolo. Io ho a Piazza Gaffori in corte. Pas de bonne réponse, ma e ma brua di fa casca un comitato corso di Miss Corse in una trappola. Bon. Appena di storia di noi, si può dire così. Storia contemporanea. Storia contemporanea. Dunque, allora ascoltate bene, in che annata è stata creata la gioventù indipendentista? Posso bravi, vi faccio tre proposte. 1997, 1998 o 1999. Vous avez été gentil pour le coup, trois propositions. 97, 98, 99. C'est un syndicat étudiant. La trappola che è stata creata e dopo l'hanno abbandonata. L'hanno ripiata.
Scusate, erate li 97, ripiate. 98 e 99. 1997, 98 99. Allora, une chance sur 3. Sì. Allora, Sono mica chi mi dite? 8 o 9. 8 Aspetta. 9. 1999. Chi rispondite? 1999. La bonne réponse. Alors, Ringraziamo il gioventù indipendentista, passi 40 punti. ce qui nous Siamo fait, mica così. se non mi sbaglio mica, 140 punti per voi 100, ma 80 punti per l'organizzazione scorsa. Ça se resserre, il y a un suspense. Allez, continuiamo con Chapagapu. Et pour Chapagapu, c'est... il faut découvrir notre énigme en 5 indices. Au premier indice, vous gagnez 60 points, mais ce capital fonde de 10 points à chaque nouvel indice. Donc si vous voulez recoller au score très rapidement, il faut répondre le plus tôt possible. State attenti, questi indizi che vedemo ora. E te la scopre una personalità che si è sempre mobilizzata per gli altri. Dunque cerchiamo una personalità. Ascoltate il primo indizio per 60 punti. Ho aperto l'occhio in Parigi, ma la mia famiglia è di Brando. Ho portato il mio primo vestito, ma roba, a 20 anni. E non ho mai cambiato di modello tutta la mia vita. È un enigma. Brando, più cortino. D'origine di Brando, Originaire de Brando. Quelqu'un qui a porté sa première robe à 20 ans. Donc c'est un homme d'église. C'est un homme ou d'un avocat. Pedragala. Pietragala? No, deuxième indice, allez. Ascoltate, per 50 punti. Ho conosciuto l'anarchisti di Banda Bono, ma non ho mai partecipato ai Sovati. A me, ciò che mi interessava era di difendere gli altri, soprattutto i disgraziati. Alors, j'ai bien connu les anarchistes de la Banda Bono, je n'ai jamais participé à leurs opérations. Son truc à lui, c'était plutôt de défendre les autres, surtout les Allez. Mauro Giaffieri peut-être. Mauro Giaffieri, pour 50 points. Patrizia, bella Zigour. c'est la bonne réponse. Vincent de Moreau Giaffieri. Un nome. Avvocato, grand umanista, fece prima i tribunali, perché chi si attaccava a cause indifendevoli ha difeso d'altronde, come l'ha detta Laurent, la Banda Bono, ha difeso all'Andrew di nous, e dunque se ne è morto in 56 a Oman. Poi, come avete trovato in furia così? Ho pensato a un avvocato corso e mi è venuto suo nome prima così. Ciò che aveva, c'è 50 punti di più. Donc au niveau du score, on en est à, et ça se resserre. 140 per voi 100, bravo. Et 130 pour le comité Miss Corse. Et je crois qu'on va régler ce petit différend avec la Gada Cega. Per quelli che conoscono io, la Gada Cega, c'est Colin Maillard. Pour le coup, on vous fait écouter un extrait. Je vous demanderai si c'est le titre d'un film, le titre d'un film. S'il faut continuer une chanson, continue une chanson. Si je vous demande l'interprète et le titre de la chanson, il faudra me donner les deux. Donc dès que vous savez, vous appuyez bien évidemment. Mais il ne faut pas se tromper. Car si on se trompe, au lieu de prendre 10 points, on vous enlève 10 points et on les donne à l'autre équipe. Cominciamo con una canzone corta. Gianni l'Alba, Yogi. C'est la bonne réponse. Una nude bastarda. No, ho stomagato, Premier accord. I cantarini. È un taccone. Dunque è un testo di C'è un Francesco Franco. Lanfranchi E la musica è di Marielli. e la musica di Antonio Marini. Alors on va voir pour la suivante, écoutez. La Diapodiana.
Voce Plastic Bertrand. Ça plane pour moi, enfin pour Ma lui. che calcato. Réponse hanno picchiato un anzo. C'est la bonne réponse. Bravo Xavier. Bon, alors là, ami cinéphile, bonsoir. Voglio titolo di un film. Mica il titolo della canzone, il titolo di un film. Ascoltate. Tutto il mondo può giocare, Alors on la sait pas. Hein. E de un film si tratta d'un gioco. Ecco, C'est un jeu, un film sur un jeu. C'est un jeu. voce Slumdog Millionnaire. Slumdog Millionnaire, Paper Planes de Mia, c'est la bonne réponse. Bon, en même temps, la musique est là pour les aider. Hein. Ceci dit, vi piace cantare o no? A cantare? No. A me gli è, ma agli altri no. Bon, cascavè. Non c'è nulla da ridere. Autant il y a un talent qui se révèle. Autant il y a un talent qui se révèle ce soir. Il va falloir reprendre les paroles de cette chanson lorsque celle-ci s'arrête. Et comme ça, vous pourrez prendre 10 points. Vous écoutez la parole et vous continuez à la chanter si vous la connaissez. Écoutez. Moi je n'étais rien et voilà qu'aujourd'hui je suis le gardien du sommeil de ces nuits. Je l'aime mourir. Ah, tu continuare. Tu as buzzé, chante. Hein. Voilà. Hai buzzato, assume. Oui, vous pouvez détruire tout ce qui vous plaira, Ouais. couvrir l'espace de ses bras. Pour tout Les 10 reconstruire. points, on va vous les enlever, on va les offrir généreusement au comité Mistor. Merci. Ti ringraziamo, Zavesi. Sei un vero amico. Ci hai gustato Garma. Sei un vero amico. Ma Allez, Perché una mica si vergognava a cantare la canzone di Gabriele. allora, A me piace. No? c'è sempre registrato i risultati e i punti. piatto 20 punti. Alors, ascoltate bene le chanteur et le titre de la chanson. C'est parti. Voce tu Gavicchia. Voce tu, allo. C'est quoi ça? Johnny B. Good. E dopo... E quale che canta? Bah, j'ai visto Retour vers le futur. Ha già di Michael G. Fox. Un po' se sbaglio. Marty McFly. Martin McFly, ma dopo non la so. Non, dire à Chuck Berry. On ne peut pas le prendre. E c'era un vivo. Et vous savez quoi? Vous savez quoi avec cette précipitation? Non è mica un mezzo punto. Non, non, c'est moins 10. Moins 10 pour vous, plus 10 pour eux. Eh ben, a Meridegia. Bah, mais comme? Ce qui fait qu'avant le dernier titre, c'est l'égalité parfaite. C'est bien. L'ultima canzone. Attention, il va falloir être bon là-dessus. Le titre et l'interprète. Il ne faut se tromper ni sur l'un ni sur l'autre. Prenez votre temps. C'est facile, quoique. Écoutez. Et l'interprète. Hein? C'est l'interprète. C'est votre Vento qui a pris la main, c'est pas la peine de continuer. Ah bon, pardon. Che non è mica. Votre Vento. Alors, il titre. E Marie la boudeuse, La boudeuse, cantato da Tony Dog. Tony Dog. Non è mica Rossi. C'était Pascal qui chantait La boudeuse, en tout cas cette version. Ma quello Ce qui fait que i nostri sapiantoni Pascal, de Pascal En et plus- Dominique. esattamente hanno 160 punti, i nostri sapiantoni di stasera sono quelli di un comitato misto. Bravo! Ma vi dettate mica i regali, soprattutto un mondo. O AFNAC Daiacciu i nostri vincitori hanno dato cultura coi 4 volumi di agulezione stampa nostra. L'altri non perdono mica tutto. Hanno da imparare storia di l'isola, come cronache di agorzica anziana.
E Pupai regale. Tout s'est joué une ultima domanda. Ça s'est joué sur la musique et la musique les a fait chuter. Même si Saher va porter réclamation auprès de notre huissier. mais ça s'est joué à 10 points près. Hein. En tout cas, bravo. Bella partita. Bravo pour le comité. Je veux vous applaudir encore une fois. Ne giocano pas, Patrizia. Ci siamo proprio campati. E poi, ce l'ha dit che le squadre sono pare, donc déjà bunti, non sono nulla. 2 squadre di Sabiantoni. Merci au public, a ringraziarvi. Ci ritroveremo dès que possible. Nanta, via Stella, ciao.